Bella raga, ciao a tutti il commendone veneziano, un messaggio veloce per dire che vaffanculo Formula 1 Codemasters, cioè se non sarà a posto la versione PC del 2015 Next Generation non comprerò mai più Formula 1, ancora l'ultima gara, bug, cioè è la stessa cosa che è capitata, mi ricordo anche a Edward, che ho sentito l'ultima gara che l'ha fatta praticamente come gara singola, io mi sono rotto i coglioni, neanche non registro la gara singola, prima stagione crashata a Dubai e seconda gara e seconda stagione lo stesso crashata all'ultima gara a Dubai in carriera. Fiori, mi sono rotto il cazzo, veramente scusate, Formula 1, cioè lo compro per console, vaffanculo le mod, cioè mi sono rotto le palle, non è cioè non è accettabile vedere uno scempio del genere, due carriere così, e ho visto anche mi ricordo la carriera del buon Edward, anche lui, ha avuto sto problema qua, cioè fiori, basta, cioè mi sono rotto il cazzo, cioè devono svegliarsi a fare giochi seri, perché non... Entro, Formula 1, tac, salvataggio è corrotto, ma il tuo pacco è corrotto, cioè brutto stronzo besotto, dai, lasciamo perdere, guarda, proprio... Niente raga, mi dispiace veramente che la Formula 1 è andata così. Adesso vediamo sia The Crew che Grid che... Allora, The Crew, sinceramente far video secondo me diventa una cosa troppo lenta. E Grid Autosport a qualcuno è piaciuto, però ho visto... Cioè, come si dice, io comunque devo sentire un po' anche la gente, se addirittura dicevo no, Grid, no, fanculo Grid, cioè mi viene poco stimolo, capito? Non è tanto le visualizzazioni o cosa, che quelle ho visto sono per tutti i video, ormai ho quel trend, quindi non è un problema, però insomma se la gente non piace un gioco, cioè magari legge dei commenti negativi, mi dispiace, vediamo che titolo sportivo portare, però uno la voglio mantenere. E niente, poi mi dispiace, Formula 1 è proprio un gioco bugatissimo per PC, cioè, quantomeno l'ultima gara è bugata, boh, non lo so, cioè, forse avrò messo delle mod per quello, però boh, non riesco proprio a capire, sinceramente. Do not capit, in vero inglese. Raga, un saluto da Kumendo, me ne siano. Ciao!